Sit-in stamani davanti alla prefettura di Agrigento dei sordi della nostra provincia per denunciare le gravi problematiche in cui si trovano da oltre un anno, mancanza di una sede e di contributi pubblici da parte della Regione. Tappa dell'onorevole Cateno De Luca di Sud Chiama Nord ad Agrigento in vista delle prossime elezioni comunali. Tavolo tecnico del sindaco Miccichè con i vertici della Regione per i lavori da effettuare al Viale delle Dune, previsti 1.400.000 euro per la sistemazione della fascia costiera. Oltre la parità, educare, prevenire e partecipare. Questo è il tema del convegno organizzato dalla CISL presso la scuola Vivaldi di Porto Empedocle. Sequestrata un'area a Porto Empedocle dai carabinieri adibita a discarica abusiva di rifiuti speciali, denunciato un operaio di 52 anni. Lo sport è per tutti, questo è il service organizzato dalla 10ª circoscrizione del Lions Club in collaborazione con l'Istituto Leonardo di Agrigento. Buongiorno, benvenuti con un nuovo appuntamento di TV Notizie di oggi, 27 marzo, venerdì. Sit-in dei sordi della provincia stamani davanti alla prefettura di Agrigento per denunciare una situazione grave in cui si trovano da oltre un anno, manca una sede operativa e accessibile all'ente nazionale sordi a livello provinciale. Da qui la richiesta di un incontro con il prefetto di Agrigento Caccamo per denunciare le problematiche della categoria, tra cui la mancanza di uno sportello per l'accessibilità della lingua dei segni italiana e quella dei contributi pubblici concessi dalla Regione Siciliana. Noi abbiamo partecipato al sit-in. Quali sono le ragioni della vostra protesta? Io sono il rappresentante della comunità dei sordi di Agrigento. È successo che nel dicembre del 2024 la sede è stata chiusa, quindi noi siamo tutti arrabbiati perché manca locale, perché manca accessibilità e mancano tutti i servizi. Quindi noi ci stiamo muovendo, stiamo lottando, stiamo protestando per avere la riapertura, perché sono passati 1 anno e 3 mesi. Abbiamo chiesto al prefetto l'incontro direttamente col prefetto perché la possibilità di un locale confiscato alla mafia. Abbiamo chiesto anche all'Ense della Sicilia e aspettiamo delle risposte, mandiamo sempre delle mail e aspettiamo delle risposte. Noi, come potete vedere, siamo tutti arrabbiati, qui negli striscioni potete vedere le frasi. Questa è veramente una grande vergogna, perché ci sono anziani, persone che hanno tanti problemi, questa è veramente una vergogna. Anche a Roma la stessa cosa, sono tranquilli e beati e nessuno si preoccupa dei nostri problemi e dei nostri diritti. A livello nazionale l'accessibilità assente, anche a livello politico, io mi sono mossa a livello politico, anche con le istituzioni, ma non abbiamo. E poi i contributi dove vanno a finire? Noi siamo qui sempre ad aspettare delle risposte, siamo molto arrabbiati. Il problema è questo, accessibilità, l'accessibilità è assente. Grazie, arrivederci. Tu, visto che sai la storia, allora ripeti. Allora, sentiamo questa storia che interessa il signore. Come si chiama il signore? Biagio Conte. Lui si sta lamentando perché essendo una famiglia di sordi, tutta la sua famiglia, papà, mamma, sorella, hanno avuto molte difficoltà e sua mamma non ha avuto l'aiuto perché non c'era questa possibilità ed è deceduta con la sua difficoltà perché non ha avuto un aiuto e lui ha un dolore grandissimo per questa situazione. Cosa si aspetta da questa protesta? Bravo. Questa protesta, tu speri che cosa? Che questi sordi, cioè tutte le famiglie, vengono tutelate e che la difficoltà venga superata e che non vengono abbandonati e rispettati i loro diritti. Signora, lei, sentiamo la signora, dica qualcosa, signora. No, non vuole parlare. Lei vuole parlare? No? No.
Vediamo se c'è qualcuno che C'è vuole qualcuno dire che vuole dire qualcosa? Vuole dire qualcosa? accessibilità, che è un diritto, e di avere una possibilità di stare tutti assieme un locale. Entro quest'anno, se c'è la possibilità di avere un Ma locale. prima ce l'avevano? Sì, tu prima locale c'era? Sì, sì, in affitto fino al 2024, ora no, e stanno protestando anche per questo motivo. Ma è vero che non arrivano i fondi dal vostro ente regionale? Ente regionale. Sì, non sono arrivati i fondi. Non sono arrivati. Ok, Grazie. qualcun altro vuole dire qualcosa? Tu vuoi dire qualcosa? Buongiorno. Tutti protestano per perché dal 2024 l'ente aveva un locale. Sì. Dopo una situazione che non ricevevano contributi, Okay, e hanno avuto tanti problemi. vabbè. Ok, grazie. Hanno il diritto di avere l'apertura dell'ente. Speriamo che il prefetto possa... Speriamo il prefetto possa darvi. Ok. La situazione è qui ovviamente grave, potete vedere che ci sono tante persone anziane che hanno problemi di salute, che hanno bisogno di visite, è un loro diritto. Perfetto. Quindi noi siamo arrabbiati e stiamo aspettando ovviamente delle risposte. Siamo stanchi di aspettare le risposte, perché dopo queste situazioni purtroppo si sono state scoperte tante situazioni e la sede dell'ente è stata chiusa. Ma a noi non interessano tutte queste motivazioni, a noi interessa soltanto avere una sede qui perché è un nostro diritto. Vogliamo ringraziare per la collaborazione. Grazie a voi. Anche Agrigento, tra le tappe del tour per la Sicilia dell'onorevole Cateno De Luca di Sud Chiama Nord, che auspica le elezioni regionali anticipate con un governo di liberazione in movimento. L'onorevole De Luca ha anche illustrato gli obiettivi della sua venuta in città, dove si andrà a votare il prossimo mese di maggio, anticipando la creazione di una sua lista con un proprio candidato. L'onorevole Cateno De Luca oggi in giro per la Sicilia fa tappa ad Agrigento. Per quali motivi e con quali obiettivi, considerando che ad Agrigento si voterà tra qualche mese? Devo iniziare questo oggi incontro con un'affermazione forte. Ci troviamo purtroppo in una città che, come si dice vulgarmente, è nella merda e non si riesce neanche a lavare, perché quell'acqua poca che c'è, la distribuzione purtroppo è a rate. È il simbolo di una città meravigliosa che il buon Dio ci ha donato con tante caratteristiche che chi ha visitato e si è innamorato della Sicilia ha costruito e ha lasciato i migliori fasti, ma che purtroppo la politica ha massacrato. Noi ci siamo occupati di Agrigento anche con una legge che abbiamo fatto per consentire che una quota dello sbigliettamento dei siti archeologici venisse destinata ai comuni per fare i servizi accessori. Qui il comune di Agrigento incassa circa 600.000 euro l'anno grazie a questa legge e allo sbigliettamento per quanto riguarda i visitatori della Valle dei Templi. Noi partiamo dal presupposto che quella classe politica che ha contribuito, si è macchiata di questo delitto, non ha alcun diritto oggi di proporsi alla guida della città di Agrigento. Esprimerete un vostro candidato a sindaco? Siamo qui oggi per ragionare con tutto il gruppo dirigente, anche perché l'offerta che allo stato attuale è stata messa in campo dalle varie forze, devo dire che è deludente. Ci troviamo con il tentativo di risuscitare politicamente delle vecchie glorie che hanno, per carità, il nostro rispetto, ma fare il sindaco oggi richiede una energia straordinaria ad Agrigento. Dall'altro lato ci troviamo anche con un candidato che è stato nella Casa di Gesù al Parlamento nazionale, ed è ovvio che la prima domanda che io farei
da elettore è chiedere cosa hai fatto in 5 anni per la tua città, visto che oggi hai la presunzione di voler essere la guida. Ecco, siamo nella terra delle contraddizioni e del paradosso, purtroppo sì, il buon Pirandello avrebbe scritto un'altra meravigliosa storia di tutte queste vicende che si stanno consumando. Vediamo oggi se riusciamo a individuare un percorso che possa consentire agli agrigentini di ritrovare quello spirito identitario, ma soprattutto liberarsi da questa gabbia. Ideale, quale potrebbe essere? Deve essere un giovane che non è coinvolto in queste dinamiche, che abbia competenza e che abbia anche strutturalmente la capacità, ecco dove è collegata la competenza, di poter affrontare una situazione così delicata. Qui ci vogliono uomini e donne libere e coraggiose. Queste sono le caratteristiche dal nostro punto di vista deve avere il candidato sindaco della Agrigento. Ma andrete da soli o in coalizione col centrodestra, anche se ancora non ha espresso un suo candidato? Ma intanto quale centrodestra? Perché qui mi sembra che abbiamo tante fazioni e anche questo fa specie, perché le faide sul nulla, perché io posso comprendere le faide politiche quando comunque c'è un contesto nel quale si è lavorato bene e di conseguenza la faida scatta per fare ancora meglio. Qui invece al peggio non c'è mai fine e le faide in corso denotano proprio che della città poi questi contenitori partitici non gliene frega. Il fatto stesso che il sindaco uscente non viene ricandidato è segno di un fallimento su Agrigento, ovviamente lo dicono i loro stessi capibassoni. Ma io voglio esprimere la solidarietà nei confronti del sindaco uscente perché è stato usato e buttato nel cesso. Questo dobbiamo dire con un termine forte, è stato usato. Qui purtroppo si è consumata la peggiore partitocrazia e oggi è passato, purtroppo mi dispiace e lo dico con rispetto istituzionale, è passato per l'utile idiota. Ma è pensabile che questa logica dei pupi e dei pupari debba continuare a macchiare la città di Agrigento? E si è svolto un tavolo tecnico della struttura per il contrasto del dissesto idrogeologico diretta dal Presidente della Regione Schifani in presenza del Sindaco di Agrigento Miccichè, del soggetto attuatore Sergio Tuminello e dei tecnici del Genio Civile. L'incontro è servito per definire le fasi operative relative ai lavori di protezione della fascia costiera e della sede stradale di Viale delle Dune a San Leone. Il progetto dispone di una dotazione finanziaria di 1.400.000 euro grazie alla linea di finanziamento MASE 2025 già in fase di valutazione esecutiva. Dopo l'acquisizione di eventuali pareri aggiuntivi e di revisione del documento tecnico del Genio Civile sarà possibile procedere con il bando di gara e l'inizio dei lavori. Il sindaco Miccichè afferma: desidero ringraziare il direttore Tuminello e tutti i partecipanti al tavolo tecnico per il metodo collaborativo e trasparente con cui è stata condotta la valutazione dell'opera. Apprezzo l'attenzione del Presidente Schifani verso il nostro territorio, dimostrato attraverso il sostegno e il coordinamento della struttura per il contrasto del dissesto geologico, la disponibilità al confronto e al dialogo, continua Miccichè, tra gli uffici accelereranno le procedure, garantiranno una gestione più efficace del progetto, permettendo di individuare soluzioni concrete per la sicurezza della città e la tutela della nostra fascia costiera. Oltre la parità, educare, prevenire, partecipare è stato questo il tema dell'iniziativa che si è svolta presso il Plesso Vivaldi dell'Istituto Rosario Livatino di Porto Empedocle, promossa dalla CISL, Agrigento, Caltanissetta ed Enna. Le interviste. Abbiamo organizzato questa giornata all'interno di una scuola perché crediamo che sia fondamentale parlare di questo tema ai ragazzi e alle ragazze, perché loro saranno il futuro e saranno coloro i quali entreranno nel mondo del lavoro e quindi saranno i futuri lavoratori e le future lavoratrici. E quindi chiaramente vorremmo dimostrare oggi, vorremmo portare testimonianza che nonostante siano stati fatti tantissimi passi in avanti sul concetto di parità di genere, ancora oggi però purtroppo i dati
dati recenti ci dicono che ancora siamo lontani dal concetto di oltre la parità, che è, diciamo, il titolo della nostra iniziativa. Questo perché ancora oggi le donne continuano a lavorare meno degli uomini, le donne se lavorano guadagnano meno e quando lavorano ovviamente lo fanno in condizioni precarie, quindi sono obbligate a scegliere un part-time, sono obbligate a scegliere lavori a tempo determinato o sono obbligate a scegliere tra carriera e famiglia. La CISL siamo molto attenti a questi temi appunto della parità di genere, riteniamo che si debba parlare all'interno delle istituzioni scolastiche perché è lì che si forma il futuro della società ed è lì che si forma il futuro delle giovani generazioni. Parlare ancora nel 2026 di parità di genere mi sembra una cosa abbastanza strana se ci riflettiamo. Siamo stati creati uguali uomini e donne, ma la Costituzione lo ribadisce. Nel 1947 furono 21 le donne che intrapresero il percorso della Costituente, quindi già l'importanza e la presenza della donna in quella che sarebbe stato poi la nascita della Repubblica Italiana. Oggi siamo qui non a celebrare la donna, ma a dare ai ragazzi di questo istituto il significato, ma soprattutto cosa la donna significa all'interno della nostra società. Non perché la donna sia superiore all'uomo, ma è pari all'uomo e lo sappiamo benissimo. Quindi diamo ai ragazzi la possibilità di conoscere quelle che sono delle attività, come può essere quella che faccio io, che è il giornalismo, ma anche il procuratore della Repubblica, ma anche la responsabile del servizio volanti della questura di Agrigento. Quindi un mondo variegato che non ha bisogno di nessuna parità istituzionalizzata, quindi che ci siano delle leggi che stabiliscano che la donna debba avere lo stesso identico ruolo dell'uomo all'interno delle istituzioni politiche o amministrative, ma solo ed esclusivamente una parità che è naturale e deve essere compresa sin dall'inizio dai ragazzi, e questa è l'occasione per farlo. È un tema molto interessante e affascinante. Innanzitutto ci dobbiamo chiedere se oggi abbiamo raggiunto la parità, soprattutto nel mondo del lavoro, tra uomini e donne. Io posso dire che sì, la risposta è affermativa, però dobbiamo andare oltre. Oltre cosa significa? Personalmente, per quanto riguarda la mia esperienza, io posso dire di non avere mai riscontrato ostacoli per il solo fatto di essere una donna che fa un lavoro da uomo, perché insomma sono viceprefetto, tra l'altro anche ormai la rappresentanza femminile nel Ministero dell'Interno è ampia, però c'è ancora un problema di carico di famiglia, ecco, quindi dobbiamo osservare questo, cioè la parità sul lavoro sicuramente c'è, ma le donne a parità di occasioni e di diritti diciamo che vengono leggermente svantaggiate perché hanno anche il carico familiare di cui non possono non occuparsi e devono prendersi sicuramente cura. Quindi oggi questa giornata è un'occasione per riflettere su questi temi e su quello che ancora si può fare sotto questo aspetto. Chiaramente è un segno per dimostrare a tutti gli alunni che bisogna andare oltre la parità, come dice il titolo di questo incontro, che dovrebbe essere, diciamo, significativo per tutti i ragazzi, non solo di questa scuola, ma anche dell'intera provincia scolaresca, perché è importante far vedere quando la parità sia opportuna e sia giusta diffonderla, soprattutto in ambienti scolastici dove iniziano i ragazzi a crescere e a conoscersi. Racconterò appunto della mia esperienza del mio mandato dei 5 anni per la mia città come prima donna sindaco. Riporterò tutte quelle attività sia a livello progettuale che ho realizzato, ma anche le difficoltà che ho riscontrato nel momento in cui ci si confronta con un ambiente prettamente, vogliamo dirlo, maschile. Ma nello stesso tempo è un'opportunità che si vuole dare ai ragazzi di guardare le cose in una prospettiva diversa. Quindi sarà anche un modo per incentivarli a dire che tutti possiamo avere un ruolo anche apicale e che il merito non ha genere. Indubbiamente è una giornata molto importante perché il tema sulla parità di genere è un tema mai scontato e che va sempre approfondito ed è necessario soprattutto per i giovani educare, formare e far capire l'importanza della parità di genere. Il merito e il talento non hanno genere.
quindi anche se spesso e volentieri questa parità non è facile nei contesti sociali, nei contesti familiari, nei contesti scolastici, è opportuno sensibilizzare soprattutto i più giovani e i ragazzi ad avere chiaro il concetto della parità. E quindi è un intervento importante ed è una giornata importante che sicuramente avrà una valenza formativa impagabile per i ragazzi. Complimenti agli organizzatori per aver scelto diciamo, delle donne di grande spessore che possono dare testimonianze illustri e sensibili per i ragazzi. È importante parlarne anche nelle scuole, perché ad oggi la parità di genere non è assolutamente stata realizzata, bisogna ancora fare parecchio e bisogna soprattutto abbattere quelli che sono gli stereotipi di genere. Viviamo ancora immersi in una cultura di stampo patriarcale in cui il ruolo della donna è per lo più confinato in un ambito domestico, in cui ancora la donna, nonostante abbia raggiunto ormai livelli di ruoli anche apicali nel mondo del lavoro, deve però poi avere il tempo da dedicare alla famiglia, il tempo da dedicare ai bambini, il tempo da dedicare ai genitori anziani. Il problema è un problema di tempo, un problema di organizzazione, e finché non si raggiunge una parità anche negli ambiti familiari, nell'ambito familiare, e non si organizza il tempo della donna ugualmente a quello dell'uomo, non si può dire raggiunta la parità. Pare che ci vogliano ancora 130 anni prima di arrivare a parlare di un'effettiva parità di genere. Totò Fanara è stato eletto presidente del Comitato Provinciale INPS di Agrigento. L'elezione è avvenuta nel corso di una riunione dell'organismo che rappresenta le parti sociali e svolge funzioni di indirizzo e vigilanza sull'attività dell'istituto a livello territoriale. Fanara succede a Carmelo Di Franco, al quale ha rivolto un sentito ringraziamento per il lavoro svolto e per l'impegno profuso alla guida del comitato. Totò Fanara guiderà il comitato provinciale, è chiamato a esprimere pareri e formulare proposte sull'andamento dei servizi INPS, con particolare riferimento alle prestazioni previdenziali e assistenziali rivolte ai lavoratori, pensionati e ai cittadini del territorio. Si tratta, afferma Fanara, di un incarico di grande responsabilità che intendo svolgere con spirito di servizio e collaborazione istituzionale nell'interesse dei lavoratori, dei pensionati e degli utenti dell'INPS. Passiamo alla cronaca. A Porto Empedocle un operaio di 52 anni abbandona i rifiuti speciali in un'area privata e viene denunciato dai carabinieri di Siculiana con il supporto di quelli di Realmonte, il nostro servizio. I carabinieri della stazione di Siculiana, con il supporto dei militari della stazione di Realmonte, nel corso di un controllo finalizzato al contrasto dei reati in materia ambientale, hanno deferito in stato di libertà alla Procura della Repubblica di Agrigento un operaio di 52 anni ritenuto responsabile di attività di gestione di rifiuti non autorizzata. I militari in particolare hanno accertato che l'uomo, dopo aver prelevato rifiuti speciali, tra i quali anche Eternit e amianto, da un cantiere edile ubicato nel territorio di Realmonte, li avrebbe successivamente abbandonati in assenza di autorizzazione in contrada Busacchia di Porto Empedocle, all'interno di un'area privata. Il mezzo utilizzato per il trasporto dei rifiuti e l'area interessata, estesa circa 20 metri quadrati, sono stati sottoposti a sequestro anche al fine di provvedere a una dettagliata campionatura e analisi. L'attività si inserisce nell'ambito dei servizi predisposti dall'Arma dei Carabinieri per la tutela dell'ambiente e del territorio, con particolare attenzione al contrasto delle condotte illecite connesse alla gestione e all'abbandono dei rifiuti, che, come in questo caso, oltre a danneggiare il paesaggio, costituiscono un grave pericolo per la salute e la sicurezza dei cittadini e fonte di inquinamento delle falde acquifere.
Nell'appartamento di proprietà di una coppia di coniugi cinquantenni di Agrigento, lui operaio, lei casalinga, in questo periodo dell'anno non vi era nessuno e verosimilmente gli incendiari ne erano a conoscenza. Ignoti sono penetrati in un'abitazione al piano rialzato di una palazzina di via dei Cosmi a Villa Seta e una volta dentro hanno appiccato il fuoco agli arredi. A indagare sono i poliziotti della sezione volanti, mentre la procura della Repubblica di Agrigento, subito notiziata dall'accaduto, ha aperto un fascicolo d'inchiesta per le ipotesi di danneggiamento a seguito dell'incendio. Scattato l'allarme, sul posto sono accorsi i vigili del fuoco e gli agenti. Nel corso del sopralluogo sarebbero state rinvenute tracce riconducibili all'azione dolosa. Nessuna pista investigativa viene al momento esclusa dall'avvenimento alla vendetta. Derubata da un bandito solitario che si è portato via 1.000 euro appena prelevati dal bancomat. È successo giorni fa all'inizio di via San Vito, una zona centralissima della città. La vittima è una pensionata di 88 anni. Il balordo, che molto probabilmente aveva seguito i movimenti della donna, è entrato in azione in pochissimi minuti. Non appena l'anziana ha ritirato il denaro mettendolo all'interno della sua borsa, il malvivente è riuscito a impossessarsene. L'uomo aveva un giubbotto con un cappuccio che gli copriva il volto. Alla donna non è rimasto altro che denunciare l'accaduto alla vicina caserma dei Carabinieri. I militari hanno immediatamente avviato le indagini. Il primo passaggio è stato quello di visionare le immagini delle telecamere di videosorveglianza presenti nella zona. Sensibilizzare, informare e prevenire la violenza di genere, un reato sempre più diffuso che troppo spesso colpisce i giovani. A Palermo il ricordo di Laura Papadia, uccisa dal marito a Spoleto un anno fa. I colleghi di Palermo. L'amore malato che distrugge attraverso la violenza. Oggi ai cantieri culturali della Zisa di Palermo il ricordo di Laura Papadia, uccisa dal marito a Spoleto un anno fa, un incontro di sensibilizzazione rivolto ai più giovani. Principalmente vorrei e ci tengo particolarmente ad affrontare il tema dei reati di cosiddetto codice rosso per spiegare proprio ai giovani di che cosa si tratta. Se ne parla sempre, ne sentiamo parlare quotidianamente, purtroppo ogni giorno in televisione, al telegiornale, per tutti i casi di femminicidio, ma in realtà vorrei proprio far capire che cosa consistono, quali sono questi reati e qual è l'impegno in particolare della Procura di Palermo, ma in generale ovviamente di tutte le procure d'Italia e dei tribunali d'Italia per contrastare questa tipologia di reati. Sotto il profilo sociale, come contrastarli e come fare capire alle nuove generazioni ciò che è giusto e sbagliato? Lo strumento migliore per contrastare questa tipologia di reati a livello sociale ovviamente è in prima battuta l'educazione, quindi l'educazione non soltanto comunque in ambito scolastico ma anche in ambito familiare e in particolare ancor prima dell'aspetto della rilevanza penale e quant'altro è importante secondo me partire dall'educazione sentimentale, quindi educare i giovani ai sentimenti, a rispettare il prossimo e a rispettare comunque le diverse identità di genere, ecco, che si incontrano giorno per giorno e con cui ci si confronta. Presenteremo dei video, quindi l'importanza anche dell'immagine, della comunicazione che possa parlare un linguaggio a loro comune. Riusciamo a far passare messaggi quali parità di genere, consenso, libertà e sicuramente la memoria di Laura Papadia oggi in particolare, affinché una storia come questa non venga dimenticata e possa diventare motore di azione per attività future. Ecco, ricordiamo chi era. Laura Papadia è una giovane ragazza che è stata uccisa un anno fa. Oggi infatti cade il primo anno, la commemorazione della sua uccisione. È stata uccisa a Spoleto dal marito perché era una ragazza che voleva essere libera di diventare madre e gli era stato proibito, e poiché non era stata riconosciuta nella sua decisione di poter prendere, cioè nelle decisioni di poter prendere quelle che sono il proprio futuro, gli è stata posta fine alla vita. Linea alla regia per la pubblicità. Presso la Villa Aurea nella Valle dei Templi di Agrigento è stata inaugurata la mostra intitolata a Fausto Pirandello, La magia del quotidiano.
L'esposizione dedicata a Fausto Pirandello, pittore e figlio del premio Nobel Luigi Pirandello, celebrato nel cinquantenario della sua morte. L'evento è organizzato dal Parco Archeologico e Paesaggistico della Valle dei Templi in collaborazione con l'Accademia Nazionale di San Luca di Roma e l'associazione Fausto Pirandello. L'intervista. Dunque abbiamo voluto dare un taglio antologico a questa mostra, perché la mostra nasce in occasione dei 50 anni della morte di Fausto Pirandello, che era morto il 30 novembre 1975, quindi attraverso una ventina di opere sceltissime abbiamo voluto documentare tutto il suo itinerario artistico dai primi anni 20, quando lavora ad Anticoli Corrado vicino Roma, poi il periodo degli anni 30, che è quello forse tuttora più conosciuto, e poi la maturità, quando dopo la seconda guerra mondiale torna a una pittura più felice, perché il periodo degli anni 30 era caratterizzato da un'inquietudine anche dovuta chiaramente alla situazione, e invece dopo la seconda guerra mondiale è come se anche lui si liberasse e scoprisse, come dice lui stesso, la forza del colore, la sintesi delle forme e la chiarità. Chiaramente questo è anche un ritorno a casa, come dicevamo, perché appunto Fausto Pirandello è nato a Roma nel 1899, però entrambi i genitori erano siciliani di Agrigento, quindi le estati le passava comunque in Sicilia, e questo rapporto con la Sicilia è rimasto fortissimo, una sorta di, potremmo dire, di cordone ombelicale che si respira nelle opere, per esempio in particolare nelle Bagnanti con il mare blu africano, oppure nelle nature morte o nei paesaggi con questa terra così riarsa dal sole. Quindi c'è chiaramente un ricordo che lui si porterà dietro tutta la vita di questo legame importante con, anzi direi fondamentale, con la Sicilia. Una mostra che abbiamo pensato in associazione con l'Accademia di San Luca. La mostra è iniziata a Roma a dicembre dello scorso anno, ha chiuso i battenti un mese fa e oggi la riportiamo qua da Agrigento. Oggi inauguriamo l'opera pittorica di Fausto Pirandello, uno dei maggiori pittori del XX secolo, ma che è una specie di ritorno a casa, perché Pirandello, seppure nato e cresciuto a Roma, comunque veniva in Sicilia e soprattutto nella sua arte ha subito anche l'influsso dei luoghi nativi. È un ritorno a casa, ma sul tema Pirandello il parco sta facendo molto, sia per il Pirandello Fausto, e la mostra ne è una testimonianza, ma soprattutto per Luigi. Sono una serie di iniziative che dallo scorso anno ci siamo dati e che porteranno a fare riemergere uno dei più grandi letterati e una famiglia di artisti, pittori e letterati del Novecento, ma che sono conosciuti in tutto il mondo, e noi ci onoriamo di poter collaborare affinché i loro nomi, le loro opere possano essere viste qua in valle da centinaia di visitatori, e soprattutto per tutto quello che faremo al Palacongressi e a Casa Natale Pirandello, una volta ultimati i lavori, sarà un ulteriore tassello del progetto di rivalorizzazione di Pirandello. È sicuramente un'iniziativa importante che abbiamo deciso di organizzare in occasione dei 50 anni dalla morte di mio nonno, il pittore Fausto Pirandello, e ci tenevamo che fosse celebrato come personalità artistica, e quindi come associazione abbiamo cercato di raccogliere la collaborazione di tutte le istituzioni per fare in modo che si potesse celebrare la figura di Fausto Pirandello, organizzando una mostra itinerante, quindi cominciando a Roma, che era la sua città di nascita, all'Accademia di San Luca, visto che lui era accademico nazionale di San Luca dal 1947, però una mostra, diciamo, che fosse itinerante, quindi che ricordasse anche quali erano le origini, diciamo, e quindi abbiamo pensato ad Agrigento e alla Valle dei Templi, proprio perché in molti dei suoi dipinti Fausto fa riferimento alla Sicilia,
ai paesaggi siciliani, ai colori della Sicilia. Non soltanto per tutte le estati che aveva trascorso qui da bambino con la famiglia, ma anche proprio per una sua scelta stilistica, e quindi è stata, sicuramente ringraziamo sia l'Accademia di San Luca che la Valle dei Templi per questa importante iniziativa che ha organizzato in memoria di mio nonno Fausto Pirandello. Settimana dell'accoglienza organizzata dall'Istituto Comprensivo Anna Frank di Agrigento, accreditato dall'Agenzia Nazionale Indire al progetto Erasmus Plus per il triennio 24-27, che ha visto la partecipazione delle delegazioni dei 5 paesi europei partner della scuola agrigentina e servizio. Sta per concludersi la settimana dell'accoglienza organizzata dall'Istituto Comprensivo Anna Frank di Agrigento, accreditato dall'Agenzia Nazionale Indire al progetto Erasmus Plus per il triennio 24-27, che ha visto la partecipazione delle delegazioni dei 5 paesi europei partner della scuola agrigentina, docenti e alunni provenienti dall'Ungheria, dalla Francia, dalla Spagna, Romania e Portogallo, hanno vissuto insieme agli studenti e ai docenti di Agrigento una settimana intensa di esperienze didattiche realizzate all'interno di scenari naturali e storici come il Parco della Valle dei Templi, la Scala dei Turchi, il centro storico della città. 80 ragazzi e i loro accompagnatori hanno svolto l'attività didattica laboratoriale nel cuore della città, potendo così ammirare da vicino le bellezze architettoniche dell'Agrigento. Tutte le azioni didattiche sono nate da una progettualità finalizzata alla promozione e alla facilitazione di un apprendimento per l'esplorazione e la scoperta della realtà vissuta. Hanno visto protagonisti studenti non solo della scuola secondaria di primo grado, ma anche alunni della scuola primaria. L'Istituto Anna Frank è l'unica scuola ad Agrigento a realizzare la mobilità all'estero anche per gli studenti della primaria. Al Teatro Pirandello le delegazioni hanno ricevuto il saluto di Riccardo Accurso Tagano, assessore allo sviluppo economico, che ha ringraziato il dirigente scolastico Alfio Russo e i suoi docenti per la realizzazione del progetto Erasmus, ricco di iniziative che hanno reso la nostra città uno scenario naturale di scambi interculturali. A chiudere la settimana dell'accoglienza, al plesso centrale dell'istituto, è stata la cerimonia di commiato, a cui seguirà un farewell party in cui i ragazzi insegnanti avranno modo di salutarsi prima di intraprendere il viaggio di ritorno. In via di completamento il progetto di digitalizzazione realizzato da Open Fiber, coinvolti 100 comuni nelle province di Agrigento, Caltanissetta, Enna, Palermo e Trapani. Il nostro servizio. Sono in fase di conclusione nelle province di Agrigento, Caltanissetta, Enna, Palermo e Trapani i lavori di Open Fiber previsti dal piano Italia a 1 giga per la connettività ultraveloce. A oggi l'infrastruttura a banda ultralarga è stata completata in 100 comuni con la copertura complessiva di oltre 97.000 civici in modalità FTTH e FVA. L'intervento di digitalizzazione è finanziato fino al 70% dal PNRR. I principali operatori partner di Open Fiber, insieme agli internet service provider locali, stanno già commercializzando i servizi sulla rete ultraveloce, realizzata grazie al piano Italia a 1 giga. Gli utenti interessati possono verificare la copertura all'indirizzo del sito openfiber.it, contattare uno degli operatori disponibili e scegliere il piano preferito per iniziare a navigare ad altissima velocità. La rete ultraveloce oggi è disponibile e realizzata in larga parte con la tecnologia FTTH, unica soluzione in grado di garantire velocità di connessione a oltre 1 gigabyte al secondo. Una quota residua di civici è invece raggiunta dalla tecnologia FVA, a soluzione complementare alla fibra ottica, che attraverso un segnale radio permette di raggiungere le zone più impervie e di difficile accesso. La nuova rete a banda ultralarga, ha affermato Emanuela Vulpetti, referente di Open Fiber in Sicilia, è ormai una realtà consolidata nelle province di Agrigento, Caltanissetta, Enna, Palermo e Trapani, già disponibile per migliaia di unità immobiliari. Di fronte a questa imponente crescita infrastrutturale va registrato un basso tasso di adesione, purtroppo in linea col trend nazionale.
La priorità è dunque quella di aumentare l'utilizzo di questa nuova infrastruttura. Far crescere il take-up significa permettere alle famiglie e alle imprese e ai professionisti di sfruttare una tecnologia più avanzata, stabile e sostenibile rispetto alle reti tradizionali RAM, un passaggio strategico per sostenere innovazione, sostenibilità e sicurezza. Open Fiber è il principale operatore italiano di fibra ottica in FTTH e tra i leader in Europa. Essendo un operatore Wholesale All, non vende servizi in fibra ottica direttamente al cliente finale, ma mette la sua infrastruttura a disposizione degli operatori interessati a parità di condizioni. Relatori di eccellenza al convegno sul tema intelligenza artificiale e medicina basata sulle evidenze, promosso dall'Ordine delle Professioni Infermieristiche di Agrigento e patrocinato dalla Federazione Nazionale degli Ordini delle Professioni Infermieristiche, dove si è discusso dell'intelligenza artificiale applicata alla gestione clinica e imparare come usarla a supporto delle quotidiane attività. Le interviste. Un corso innovativo, sicuramente quello che proponiamo oggi ai nostri iscritti. Parleremo di intelligenza artificiale applicata alla metodica sanitaria, quindi l'innovazione che investe anche la sanità. L'infermiere in questo può essere aiutato dall'intelligenza artificiale, pensiamo solamente a una rilevazione di parametri vitali con degli alert che ti dicono quando i range vanno fuori, quando la situazione rischia di degenerare, o essere aiutati anche nella compilazione dei turni, della documentazione sanitaria, e questo lascerebbe sicuramente più tempo da dedicare ai pazienti per quanto riguarda l'assistenza. Anche nel triage può essere applicato l'intelligenza artificiale, con delle valutazioni che poi non devono prescindere dalla valutazione umana, perché comunque ricordiamo che l'intelligenza artificiale non sostituisce l'operato dell'infermiere, ma lo incentiva in una assistenza migliore sicuramente. Le tecnologie e soprattutto l'intelligenza artificiale sono un potente strumento per il lavoro quotidiano dei professionisti sanitari. Ma come tutte le nuove tecnologie, da una parte hanno e offrono potenzialità incredibili, ma dall'altra parte ancora oggi non sono mature a sufficienza per non sbagliare. E quindi tutti i professionisti sanitari, in questo caso gli infermieri in particolare, devono avere coscienza dello strumento che stanno utilizzando, ma non debbono trovare le condizioni per farsi sostituire. E quindi ogni infermiere ha la necessità di rappresentare questo cambiamento con responsabilità e con soprattutto un istinto di protezione nei confronti della professione e delle persone che noi assistiamo. Quindi utilizziamo questi strumenti, ma dobbiamo essere consapevoli di fare attenzione a come li utilizziamo, ai risultati che molte volte ci danno, che devono essere appunto dei risultati sotto la nostra verifica, sotto la nostra attenzione. La giornata di oggi è molto interessante, ormai l'intelligenza artificiale è entrata in maniera improvvisa e anche abbastanza veloce nei contesti, in tutti i contesti. In quello clinico ovviamente bisogna stare un pochettino più attenti, perché se da un lato dirigenziale sicuramente è un valido aiuto, perché riesce attraverso algoritmi ad analizzare dati e quindi a orientare quelle che sono le scelte dirigenziali. Per quanto riguarda invece il campo infermieristico, e ricordiamo che l'infermiere è il professionista dell'assistenza e quindi ha rapporti umani, qui bisogna cominciare un attimo a vedere effettivamente ed eticamente quanto l'intelligenza artificiale può compromettere questo tipo di approccio al paziente. No, non siamo macchine, le macchine ci possono aiutare, però sostanzialmente, come dirò adesso in apertura, quando ho provato per la prima volta l'intelligenza artificiale, io ho posto la domanda come stai, mi ha risposto sono una macchina, non ho sentimenti. L'ho riproposta questa mattina visto che devo moderare questa giornata e mi ha risposto grazie bene, tu come stai? Ecco, questo qua fa riflettere. Al comune di Agrigento il sindaco Miccichè, su iniziativa del consigliere comunale Angelo Vaccarello,
Ha conferito un attestato di merito e una targa celebrativa al cavaliere Franco Messina, presidente regionale dell'Unione Nazionale Insigniti al Merito della Repubblica Italiana e già console emerito della Federazione Italiana Nazionale Maestri del Lavoro, un prestigioso riconoscimento che sottolinea e valorizza il costante impegno civico, sociale e istituzionale profuso con spirito di abnegazione e dedizione verso Agrigento e l'intera regione siciliana. Lo scorso 9 marzo Franco Messina ha inoltre ricevuto la benemerenza magistrale dal Presidente nazionale dei Maestri del Lavoro, attività svolta a favore della comunità e della diffusione dei valori della Repubblica. Nell'attestato di merito firmato dal sindaco Micichè si legge: in segno tangibile di stima e di gratitudine per la sua dedizione rivolta alla città di Agrigento e alla nostra regione, svolta con assidua serietà, meritando il plauso e la riconoscenza dei vertici apicali sia dell'Associazione Unione Nazionale Insigniti al Merito della Repubblica Italiana e della Federazione Nazionale Maestri del Lavoro, grazie alla sua perseveranza, riceve da parte del Presidente nazionale Maestri del Lavoro la benemerenza magistrale, un prestigioso riconoscimento che viene assegnato a 8 maestri del lavoro in tutta Italia, selezionati tra 14.000 iscritti in quanto pilastri della famiglia magistrale. Lo sport è per tutti, nessun limite se non nella mente. Questo è il service organizzato oggi dalla 10ª circoscrizione del Lions Club, presieduti da Mariella Antinoro in collaborazione con i club service della Sicilia e la partecipazione dell'Istituto Leonardo di Agrigento, che ha anche un indirizzo sportivo. Le interviste. Mariella Antinoro, presidente della 10ª circoscrizione del Lions Club. Oggi un interessante convegno che ha come tematiche lo sport alla presenza di qualificati operatori del settore. Oggi tutti i club, i presidenti dei club della 10ª circoscrizione Lions e Leo, siamo al polo universitario di Agrigento, Villa Genuardi, per affrontare un importante e delicato tema e molto attuale. Lo sport è per tutti, nessun limite se non nella mente. È un momento dove sono presenti i relatori, ma anche atleti paralimpici e i ragazzi delle classi del liceo Leonardo, per affrontare per un momento di confronto dedicato al valore educativo, sociale ed inclusivo dello sport, che non è considerato non solo come attività fisica, ma anche come relazione e crescita e anche conquista. Presenti anche le autorità civili, e quindi associazioni ed autorità civili abbiamo il dovere di promuovere le politiche sociali e quindi portare avanti, divulgare questo tema per l'inclusione per crescere in sensibilità e consapevolezza e rendere il nostro territorio e la società un po' più inclusiva e più equa, e poter far cadere quelle bende del pregiudizio, perché la diversità sta solo negli occhi di chi guarda. Patrizia Pilato, dirigente scolastica dell'Istituto Leonardo, ha voluto partecipare a questa iniziativa della 10ª circoscrizione del Lions Club dedicata allo sport. Sì, siamo stati invitati come liceo sportivo, che già da 4 anni è un indirizzo che è incardinato presso il liceo scientifico Leonardo di Agrigento, ed è un indirizzo che di fatto, diciamo, promuove a pieno titolo i valori dello sport e soprattutto dell'inclusione nello sport. Oggi il convegno è dedicato proprio al rapporto tra sport e inclusione. Noi portiamo la testimonianza del nostro liceo, un luogo
luogo in cui l'inclusione non viene affermata per decreto, ma si fa attraverso le persone. E il liceo sportivo nella fattispecie è il luogo in cui questa inclusione, diciamo, si manifesta a pieno titolo, per esempio lasciando al corpo e all'azione lo stesso spazio che alle parole. Pertanto tutti gli studenti che hanno diciamo soprattutto per esempio disturbi dello spettro autistico trovano nuovi canali comunicativi per potersi appunto connettere anche al mondo che li circonda. Ma non solo, il liceo sportivo in questo contesto vuole rappresentare quanto lo sport abbia un alto valore educativo attraverso il fair play, quindi il rispetto dell'avversario, il rispetto delle regole, la capacità anche di superare gli ostacoli, di accettare le sconfitte e valorizzare le vittorie. Insomma, credo che oggi sia per i nostri studenti che sono qui presenti una giornata particolarmente formativa. Ecco, voi siete impegnati in questa attività lionistica in tutta la Sicilia, oggi vi trovate qua ad Agrigento. Sì, diciamo che il nostro impegno come distretto 108 YB è a 360 gradi nella nostra bellissima isola. Noi stiamo promuovendo appunto la sinergia tra il mondo paralimpico e le istituzioni affinché tutto quello che loro portano avanti venga sinergizzato dai Lions appunto attraverso degli eventi come questi in cui abbiamo tutte le istituzioni in campo. Dall'alto il mondo scolastico, l'ASP, le istituzioni e i Lions come l'università, soprattutto l'Università di Palermo, sezione Agrigento, che supportano appunto il nostro service oggi. Quindi siamo contenti perché il service promosso dalla Presidente Antinoro della 10ª circoscrizione sta portando una grande risonanza in tutto il territorio. Ecco, in riscontro quali avete? Che riscontro avete, diciamo, un po' in tutto il territorio a queste iniziative? Domani saremo nella zona di Catania per una bellissima festa di primavera con la 5ª e la 6ª circoscrizione, dove ci saranno 5 regioni d'Italia che concorreranno in squadre paralimpiche, ovviamente in squadre in basket. Si può dire che la settimana scorsa eravamo a Messina per promuovere la vela paraolimpica, abbiamo fatto dei meravigliosi incontri a Palermo con la scherma paraolimpico e tanti altre nel nostro territorio abbiamo promosso delle giornate dei tavoli tecnici, delle giornate nelle scuole in modo tale che possano essere loro il volano per le famiglie, scuola, famiglia e poi sport sano. Promuoviamo veramente affinché altre società sportive possano investire sul mondo del paraolimpico, possano aprirsi a questo settore affinché tutti i ragazzi abbiano l'opportunità di fare sport sano e sentirsi appunto in una società accolti in una società altamente inclusiva. E questo è tutto per l'edizione odierna di TV Notizie. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15, alle 20 e replica la mattina alle 9. I nostri servizi si possono visionare sul canale YouTube di TVA Televideo Agrigento. E questo è tutto per oggi e vi auguriamo una buona serata.